Un uomo va al comune per rinnovare la carta d'identità. Buongiorno, devo rinnovare la tessera d'identità. E l'impiegata risponde: va bene signore, ha portato la vecchia? No, a nonna sta a casa. Ma scusate signorì, e che ci azzecca a nonna? Voi la tessera la da rinnovo a me. Un bambino si guarda il pistolino e indicandolo dice alla sua amichetta: tu non ce l'hai questo? L'amichetta, guardando e indicando la sua farfallina, risponde: e che me ne frega, tanto la mamma ha detto che con questa posso avere tutti i pistolini che voglio. Si dice che quando una fontana gocciola piange. Così un uomo vede la sua fontana in cucina che gocciola e gli chiede: cara fontana, ma cosa è successo? Perché piangi? E la fontana risponde: lascia stare, non capiresti, lasciami perdere. Un uomo viene fermato dalla polizia a un posto di blocco dopo un inseguimento, ma risulta senza precedenti e assolutamente innocente da tutto. A questo punto il poliziotto gli chiede: scusi, ma lei ha i documenti a posto, non ha precedenti, non ha infranto nessuna regola, ma perché appena visto la polizia è scappato? E l'uomo risponde: veda caro agente, siccome mia moglie è scappata di casa con un poliziotto, pensavo che mi voleva portare da rete. Una vecchietta bruttissima e senza un dente entra in una macelleria e il macellaio gli chiede: cosa desidera signora? E la vecchia: macellaio, ha fegato? Certo signora, risponde il macellaio. E la vecchia: e allora, visto che avete fegato, radamano un bello vaso in bocca. Un uomo ricco incontra una signora tutta vestita di rosso e le dice: signora, lei non lo sa, ma io quando vedo il rosso divento un toro. E la donna risponde: e lei non lo sa che io quando vedo i soldi divento una vacca. Una ragazza incontra un'altra ragazza e gli dice: Sara, ma quanti cambiamenti! Prima avevi i capelli lunghi e adesso ce li hai corti. Prima non portavi gli occhiali e adesso li porti. Prima eri bruna e adesso sei bionda. Prima eri magra e adesso sei grassa. Prima eri alta e adesso sei bassa. E l'altra ragazza risponde: guardi, scusi, io non sono Sara. E l'altra ragazza: wow, ti hai cagnato pure un uomo, e vai!